Faccia a faccia Amici, ah, te lo scrivete e lo ascolto Ah, ah, non è testato il microfono, hai sentito? E allora, vai con i faccia a faccia Di questa settimana Ah, sono fuori come una bestia, esplodo Ah, sono tornato, avete visto? Sono resuscitato, se no per voi Per dirvi che le faccia a faccia di oggi Ha usato la voce di Jürgen a teleporno E abbiamo chiamato, sì, la polneria di Palermo Siamo pronti, andiamo Buonasera, polneria Ah Pronto? Ah Chi è? Fammi sentire le tue calde labbra sulla c***a Oh, come fanno se? Così Su un calzazzo Oh, come fanno se? Ah Pronto? Ah Ma come fanno se? Ah Sì, sì Ma vieni come fanno se? Talla è tutta la tua settima generazione Ah E se mi fanno a cercare il caldo a rete Ti rompo pure i coin Ma no, a te la sua Tutta la settima generazione Ci devanno a nascere Ah Ancora Ancora Cazzazzo Dove hai raggiungo per cavi Ancora 258 polneria De sangue Vado a rompire col mattino La tua c***a Tutta la settima generazione E tutta la tua c***a Cazzazzo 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 Cervo Cervo e cazzzo Sì così Ti piace Brava Ti piace Brava Adesso lo metto nel c***o Sì cazzazzo Guarda l'asso Cervo Ficurato il motore Ficino con le laccia Sì così Fammi sentire le tue calde labbra sulla c***a si la fissetta suario ah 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 Ehi, come fa' sta omaggio? Aaaaaah! Come gli puoi? Da omaggio? Aaaaaah! Aaaaaah! Sì, sì. Brava piccola! Letta! Lettemi adesso! Sì, un cugnoto, tua terrazza, tua famiglia, tutta una generazione nata casata. Ma la c'è, tu piace, ma che ci piace con me? Aaaaaah! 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 Faccia a faccia! Se anche tu vuoi fare uno scherzo a qualcuno, scrivi a... Scrivi a... Wender at 105.net Scrivi a... Wenderchiocciole 105.net La cosa...